Madre mia, infondi in me quell'amore che ardeva nel tuo cuore per lui. In me, chi, ricoperto di miserie, ammiro in te il mistero del tuo immacolato concepimento e che ardentemente bramo che per esso tu mi renda puro il cuore per amare il mio e tuo Dio. Pura la mente per assorgere a lui e contemplarlo, adorarlo e servirlo in spirito e verità. Puro il corpo affinché sia un suo tabernacolo meno indegno di possederlo quando si degnerà di venire in me nella Santa Comunione. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!